Bentrovati amici di Reporters TV. Parte oggi il nostro viaggio diviso in 3 puntate nelle quali andremo a scoprire alcune delle eccellenze presenti nel Meilogu. E questa è un'area che presenta un vasto patrimonio architettonico, archeologico e paesaggistico che merita di essere conosciuto e apprezzato. Per conoscere meglio questo territorio siamo andati a parlare con Salvatore Masia, sindaco di Cheremule e presidente dell'Unione dei Comuni del Meilogu. Il Meilogu è il cuore della provincia di Sassari, il nome stesso, Meilogu significa terra di mezzo, luogo di mezzo, conta 13 comuni, i centri più importanti sono senz'altro Bonorva, Tiesi e Pozzomaggiore. È un territorio ricchissimo dal punto di vista storico, culturale, ambientale e soprattutto archeologico. Se voi pensate che nel Meilogu abbiamo anche eccellenze come San Pietro di Sorre, abbiamo le domus dipinte ed incise più belle del Mediterraneo, dalle necropoli di Musebbi sino ad arrivare alle domus di Sant'Andrea Priu. È senz'altro un territorio ricchissimo anche dal punto di vista culturale. L'Unione dei Comuni in questo contesto negli ultimi mesi e negli ultimi anni ha cercato di costruire un percorso attraverso questi che noi consideriamo come dei mattoni, sta cercando di costruire un futuro anche attraverso la programmazione territoriale che abbiamo esteso ad un'altra Unione dei Comuni che è quella del Villanova. Noi abbiamo nel Meilogu dei paesi come Borutta, Semestene e Cheremule che sono considerati dei paesi con una data di scadenza, in sostanza ci dicono che fra 25 anni è molto probabile che questi paesi non esistano più. Ecco, noi attraverso queste azioni, attraverso queste iniziative, anche in unione con altri territori, stiamo cercando di dare una ricetta per bloccare lo spopolamento. Sappiamo che questo sarà molto difficile, ma si può fare. Sui giornali si è molto parlato anche della stazione di Giave, della battaglia che questo territorio ha fatto per tenere aperta la stazione di Giave. In sé questa potrebbe sembrare anche una battaglia persa in partenza, non ci sono delle utenze, quindi è logico che la stazione vada chiusa. È una battaglia simbolica, è pur vero che forse pochissime persone utilizzeranno il treno, ma è una battaglia simbolica che serve a far capire a tutti che finché si continueranno a fare ragionamenti e razionalizzazioni che hanno come base esclusivamente un punto di vista ragionieristico, questi paesi sono destinati a morire. La stazione di Giave deve invece, secondo noi, rimanere aperta anche se solo una persona utilizzerà il treno. Solo così forse potremo iniziare a rovesciare il punto di vista e a continuare a sperare che all'interno della Sardegna le tradizioni, i piccoli paesi e quello che questi rappresentano per la nostra isola possano continuare a vivere. Dopo aver parlato con Salvatore Masia, ci siamo spostati a Tiesi, uno dei centri produttivi più importanti del Meilogu. Siamo stati ospiti del pastificio Tanda e Spada per farci raccontare i segreti di un lavoro antico che va avanti fra tradizione e innovazione. Questa azienda nasce nel 1990, chiaramente tutto si sviluppa in quello che è l'area del Meilogu, quindi diciamo i nostri primi contatti, le nostre prime esperienze avvengono in tutto quello che è il territorio a noi più vicino. Successivamente nel 1994 poi invece abbiamo questa sede e da lì inizia praticamente un po' l'espansione verso quelli che sono i supermercati e iniziamo i primi rapporti con l'estero. Nel 1999 iniziamo la trasformazione del prodotto biologico. 5 anni fa nasce una rete di imprese che è la filiera del grano duro coltivato e trasformato in Sardegna. Cosa prevede questo processo di rete di imprese? Praticamente tutto quello che riguarda la produzione del grano in Sardegna, che è da un centro di ammasso, poi viene praticamente lavorato dal mulino, anche in loco, mulino in pietra, è un mulino nell'area abbastanza vicina al centro di ammasso, e poi da noi trasformato in pasta. E da qui nasce tutto quello che è il processo di un territorio allargato, per certi versi che inizia a essere un processo che vede varcare anche i confini del Meilogu, però sempre pensando appunto a un lavoro di insieme.
stiamo producendo un formato di pasta con un grano al 100% sardo, un grano di provenienza della filiera. Il formato si chiama casereccia ed è ottenuto impastando due semplici ingredienti, la semola e l'acqua. La semola altamente proteica, infatti questo è un prodotto che ha di partenza cerealicola una proteina attorno al 14% di provenienza dalla nostra terra. Con le immagini del pastificio Tanda e Spada e con le parole di Pasquale Tanda, socio del pastificio, si conclude il primo episodio di Logos, Scorci di Sardegna. Nella prossima puntata saremo a Torralba, altro comune del Meilogu, noto per il complesso nuragico di Santo Antine.